Italia, io non ebbi comunque esitazione nel dire di sì, perché comunque aver fatto parte di questo gruppo è stato un momento bellissimo per me, quando gli ragazzi sono andati a vedere sì, il gruppo della nazionale. С пакетом, с покупкой. Отлично, супер. Еще вот в ту сторону. Крис, чуть-чуть пальто сюда там образовалось. Красотка, молодец. Lei pensa? No. Grazie. Infatti, non ha messo già in canestino ci vuole una borsa. Allora, in teoria più patata, viene più spregoso, più rosso. 9,30 allora, grazie. Va bene, va male. Grazie. Ciao. Ciao. Mi chiedono come mai ce ne sono i tappeti da noi. Grazie. Bene, ti raggiungo.